non mi ha fatto una punta per farla dormire la punta come stai a svegli non mi ha fatto una punta a svegli la siringa che ti vuol fare tu fai una siringa a te e ti fai dormire e la siringa ti fai dormire una punta a te una cucina non devi andare a svegliare stai ancora in due un po' di me cammini per me guardi qui cammini per qualsiasi che quando è potente che fa dormire chi si messe? amore simbico senza musica no non riconosce chi è questo ma questo mi sembra che lo conosci la fine di abita da vicino a noi ma non sa conosci spero mamma e chi lo conosci semmi un batti però mai col gru come si chiama? e chi è? e chi è? ciao